Si va per la seconda, cavalli tutti nella zona di partenza, femmine, indigene ed europee, vincitrici da 7.000 a 20.000 euro in carriera, corsa di buon livello in cui la rientrante svedese Massilia, allenata e guidata da Alessandro Gocciadoro per la proprietà della scuderia Dreamcatcher di Nikola Jokic, è la favorita della corsa. Macchina in movimento. All'1 Goccia Prad, Edoardo Bacalini, 2 Ginestra Font Bocco, Maurizio Cheli, 3 Gardenia Off Brown, Antonio Di Nardo, 4 Gazzaladra Font, Roberto Vecchione, 5 Massilia, Alessandro Gocciadoro, 6 Giunone, Vincenzo Luongo. In seconda fila 7 Gitana Griffa, Antonio Simioli, 8 Gogollona, Filippo Monti, 9 Giulia Italia, Lorenzo Baldi. Macchina che prende velocità, problemi per Gazzaladra Font. Partite. Velocissima Massilia che prende la testa nei confronti di numero Gardenia 2 Ginestra Off Brown. Font Bocco, Sbagliato anche squalificato. Ginestra Font Bocco. Numero 4 Così all'imbocco della Gazzaladra prima Font, curva è al comando squalificato. Massilia che guida nei confronti di Gardenia Off Brown. Terza posizione per Goccia Prad che precede Giunone, poi Gitana Griff, all'esterno Gogollona, alla retroguardia Giulia Italia. 14-1 il lancio, riprende in mano ora Alessandro Gocciadoro in salchi alla figlia di Maharaja che passa i primi 400 metri in 29-4. Al comando Massilia che guida liberamente su Gardenia Off Brown, Goccia Prad, Gogollona che avanza gradualmente all'esterno, Giunone alla corda, poi ancora Gitana Griff e Giulia Italia. 600 metri iniziali in 45-4 per Massilia che continua tranquilla al comando, un po' ardente nelle mani di Alessandro Gocciadoro che cerca di staccarsela un po' dall'imboccatura. 59,6 per i primi 800 di corsa, frazione svelta sotto alle tribune, e Massilia continua a pedalare al comando, sbaglia Goccia Prad che seguiva in terza posizione. Rimane così terza Giunone numero con al suo esterno Goccia Prad, Gogollona. squalificato. Chilometro in 1:15.1 per Massilia che è in vantaggio. Alle sue spalle sempre Gardenia Off Brown che precede Giunone, avanza Gogollona. La retta di là addirittura in rallentamento da parte di Massilia che fa un paletto in 15,2, 1:33 3/4 di miglio. Massilia in vantaggio, è rimasta lì Gardenia Off Brown, avanza Gogollona trascinandosi Giulia Italia sull'ultima curva. È sempre in chiara evidenza Massilia su Gardenia Off Brown e su Gogollona. La retta arrivo per Massilia che è in vantaggio, Gardenia che prova a prendere l'open stretch, allunga però Massilia, Gardenia di dentro, Massilia in vantaggio, ci prova Gardenia Off Brown, si difende Massilia da Gardenia che finisce forte sul palo, vicine le due, ma Massilia salva qualcosa da Gardenia Off Brown. 32 ad arrivare, 1:14.9 per la vittoria di Massilia. Alessandro Gocciadoro guida e allena per i colori della Dreamcatcher il successo della figlia di Maharaja e Venezia S che sul palo si salva di strettissima misura da Gardenia Off Brown. Al terzo tutta strada di fuori corre molto bene Gogollona, 5-3-8 in numeri, il probabile arrivo della seconda.